Hola amigos, ben retornados in questo video su Nesta Molla, Gai Gaias! Buona amico! Quest'oggi dobbiamo fare una sfida piccante e caliente, perché... Ah, piccante ci piace! Il nostro amico e compadre Alex Nautusus ha oggi una patatina più piccante del mondo, la stessa che io ho mangiato... È vero mio compadre Laioni, che c'era qua! Ok, se egli non riuscirà a vincere, le partite dovrà dare una leccata alla patatina, per ogni partita che non vincerà, dovrà dare una leccata alla patatina! Madonna santa, ma come? Ma questa casa non l'aveva fatta! Non era nei piani, non era nei piani! Però ora è nei piani, va bene? Ma così lo perdiamo per sempre! Ma guarda come sei bello, tu tutto macio col fanzello! Grazie, guarda lì! È molto bella questa skin da SuperstumbleGuys, vero? Ti piace? È proprio un macio con i pugnazzi durissimi, qua che... Vedi, attenzione, perché bisogna togliere la vittoria ad Alex che così... È caduto! E' già tolta da solo! È caduto! Sono il più motivato al mondo per vincere questa! Dai, però devi classificarti, altrimenti ci arrabbiamo! Non sto classificando! Non ce lo ti classifichi! Allora, papere! Buon amore! Questo sveglia gli animi è sempre un richiamo alla gioia, alla bellezza! E anche voi, quando noi facciamo papere, anche voi da casa dovete fare papere! Capito? Una cosa di tutti, deve essere che... È un caro di papere! Si sveglia l'Italia! Deve dire che se avete una papera fate fare anche a lei papere! No, questo anno, come ti permetti di cambiare le mie cose? No, perché poi le strizzano per farglielo fare, cioè, infatti! Ma no, perché? Cioè, è bella le papere! Già è stregato che un grande arrogante che io stavo spiegando le cose e lui si è messo in mezzo pensando di aver capito! Ma poi, non capisci mai nulla, non capisci tanto! Non so, ci provi ancora! Alex, tu prepara le labbra, eh! Io già ce l'ho pronta là la palatina, ma non la leccherò, perché adesso io le vinco tutte! Tutte! Bravo! Bene! Non ci crede neanche salto, però! Io lo sento queste decisioni! Sì, anch'io! C'ho anche un po' paura, perché sento un po' dottore! Oh, io l'ho promettato! Che puglio, duro, che ho visto partire! Ma è venuto un puglio, cattissimo! Splash! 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 E tutti i pesci stanno a guardare! E le palle profonde! Splash! Non faceva così! Sì, fa così! Io mi sto già gustando Alex, che sta sudando! Vai, correte! Che voglio sentire Alex! Alex, quanta patatina lecherai oggi, ma almeno due volte! Allora, almeno, no, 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 una e mezzo via! Gli darò un bacio! Io non arrivo Allora Alex io ti devo avertire Guardalo No Alex se non arrivi mi arrabbio Sono arrivato Che fortuna guarda Mamma mia Quella patatina che devi mangiare non è una patatina piccante normale È la patatina infatti Più piccante del mondo Ma infatti Lion Ti dico che c'è scritto rip Sulla bustina Che vuol dire Non voglio morire C'è di più Quella patatina Oh attenzione perché è finalissima sullo spliff Questa è delicata Eh ma questa lo sappiamo chi vince Allora ragazzi Io proporrei una cosa un po' brutta È già caduto Non c'era bisogno ragazzi È già caduto da solo È proprio stupido Sono caduto di un livello Sono di un livello? Eh ma presto cadrai di più di livelli Sarà un continuo Stabottiamolo Scendiamo giù Fidati di me Se no guarda quello non cade Pazzo Ok comunque Lei ha dimmi se devo agire su di lui Devi agire su di lui Comunque Anna mi ha fatto cadere di brutto Quella lurida Ho capito Ma te hai taccato a corre come un pazzo Non si fa Oh Ciccola Eccolo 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 Sono caduto io Sono caduto io Scandolo È caduto anche lui È caduto È caduto È caduto È caduto La polvere nera È super piccata È la morte Allora tu pensa che poi dopo noi faremmo subito partire un'altra partita Quindi tu dovrei giocare e parlare col piccante in bocca Ok vai Ma se voglio Vai con una leccata timida Lecco eh Ma non troppo Timida ma non troppo Timida ma audace Timida ma audace Aspetta che sono entrato Ma chi sono questi No no zitti c'è Alex che è il suo momento La sto leccando eh La lecco Vai Ok Hai leccato Ho fatto un verso strano Hai leccato È morto Alex non esageriamo Non è che si fa Alex Dione è piccante È piccante È piccante sì Sto piangendo No è sicuramente Sto piangendo Lecca di più Lecca Lecca Non lecca di più Lecca No Non leccare più Alex Non leccare più Alex Alex Adesso tu devi stare attento Perché più Più muovi la lingua nella bocca Più il piccante si sparge In tutti i punti della bocca Capisci Leccati la bocca Leccati la bocca Presto Facciamo partire la prossima partita Ah Piccante Alla Se non vinci adesso Devi leccare di nuovo Ricordati Non lo fai male È solo piccante Ma tanto C'è proprio Ah piccante Poverino È il tuo cervello Che ti incada Alex Non ti succede niente Non fa male Alex È poco piccante Chissà quanto è rosso Allora visto che hai detto Che non fa male La prossima volta Ne stacchi un pezzetto Lo bastichi anche No Non esageriamo Tanto il piccante È tutto sopra Comunque Ah Pissi Anche sui denti piccanti Scusa Ho i denti piccanti Dopo un po' Ho i denti piccanti Dopo arriva di più Capito Cioè all'inizio All'inizio Ti anestetizza la bocca Guarda il primo Quanto corre Noi si è bloccato È il pepe a culo Per forza Corre Non c'è niente Sto piangendo Esagera Alex Quanto fa male Da 1 a 10 Quanto picca Allora Fa picca 10 100.000 Ma non fa male Cioè proprio È la sensazione Di piccante Cioè senti che Però sta piangendo Senza piangendo Ma si sente anche Nella voce Non vorrei Non farlo Possiamo affermare No mi hai fatto cadere Però brutto imbecille No No l'ho toccato anch'io Possiamo affermare Senza timor Di essere bugiardi Che Alex parla meglio Con la bocca piccante Di De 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 Voglierei tipo 10 Eh Adesso Te ne spedisco Moltissime Così quando parli male Che io ti devo dire Parla con le parole grandi Tutte queste cagate Invece ti dico Mangia il piccante No sono caduto di nuovo No dai No Lion ti prego Qua Alex è arrivato per primo Non ha guardato in faccia A nessuno Che porto ti vedo Corri su quella montagna Alex ma Mi cante tutto in corpo Tutto a fuoco Sta andando meglio o peggio Sto ancora piangendo Quindi non penso Che vada bene Ma quanto dura Lion Ma che patatina Gli hai dato Alex ma sinceramente Ci sono le lacrime Sotto le tue occhie No no te lo giuro Guarda Dopo ti faccio la foto No grazie Non voglio vederti piangere Cioè Pressione Però Papone Ma se non dice questa La rilecca Eh certo Eh beh per forza È stabilito questo Dai ma per la fine Del video Si è mangiato Tutta la patatina Ho dato una leccata Troppo potente Ve lo dico Sbagliato Hai esagerato Io te l'avevo detto E dopo dovrà fare Di meglio allora Non si può ridurre Ad essere una patatina normale Cioè la Leccata tutta Un pezzo ovviamente Mi caduta Eh però Un pezzo o quanto In proporzione Eh la punta Una punta Sbagliato No Abbarato Abbarato Ma sta parlando con la lingua così di fuori Non vale Alex Impasta bene la bocca Impasta Ma come si impassa la bocca? Leccati i denti Tutta la bocca Eh Così La prossima Adesso non vi prego Leccati le labbra Leccati le labbra No le labbra no Stetterà il fuoco Dell'inferno Ma io sto succhiando Palle Mio Dio Alex anche tu Non concentrati Sono patatina Alex attento Anch'io stavo succhiando No Sì ancora Come La patatina Stava succhiando Alex canta La canzone Splash E va On up On up On up Pepe Pepe Tutti i pesci Stanno a Di più Guardare E va On up On up Pepe Pepe E tutti i pesci Stanno a Guardare Ma è un ventilatore Per la bocca Scabordo Corri Ci sono Ci sono Sul pezzo Ci siamo Passa Vai vai Ok Cicco anche tu E Splash Splash Adesso Adesso Splash Io veramente Di brutto La canzone Imbecilio La canzone Tutta qua E non la conosco Tutta E barahonda Profonda E pepe E tutti i pesci Stanno a Guardare E basta Ma solo questo Non ce n'è Altra È tutta lì Alex È la finalissima Volevo vincerla E non mi posso Permettere di perderla Mi dispiace Ve lo dico Per quanto riguarda voi Nei commenti ragazzi Un incarico Se volete altre penitenze Qui su Stambleguys Perché non ci suggerite Quelli potrebbero essere Laggiù nei commenti Eh La sotto Nella barahonda Profonda Per favore Ma ci sarebbero anche Qualcun altro Prove Quello poi ogni volta Sarà diverso Ma ne hai visto Una peggio di questa Ma non lo so Ma sicuramente Se la inventano Mi raccomando Sbizzorritevi Scrivete nei commenti E noi attueremo Le vostre suggerimentanze Per quanto riguarda Le penitenze Che Alex Cicco Ma non è accaduto nessuno Oppure io Ho stregato Anche Anna La prossima volta Anna Una bella patatina piccante Io col piccante no Vi prego Ma anche tu Pelo Sì sì Anche io Assolutamente Anche io ragazzi Scrivete anche chi No Cosa è successo È caduto È caduto No è salgato per un pelo Mi ha visto col cesterato Come un drago Qui sugi Qui sugi il sugo Attenzione No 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 Mannazzo All right All right It's all right No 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 Ecco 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 Ha sugato Ha sugato Attenzione No Arriva una tra leccata Mamma mia Quando io salto Faccio tipo superman Guarda Ma quanti sei messo Guarda Siamo tutti qui Attenzione baronda Profonda Cicco Ma come hai fatto No no Come hai fatto Impossibile Che trick era Hai saltato Quattro blocchi Sei un grande Grazie Non puoi mangiare niente No devi leccare di nuovo la patatina Leccala Allora mangio la lecco Come tu vuoi Allora all'interno della patatina non è piccante Perché io Infatti vorrei mangiare un po' la punta No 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 E se mangi quella che hai già leccato No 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 Devi leccare un altro angolo Oh no Dai Forza Va bene Mangia tutta Timidamente No lo voglio Timidamente Timidamente Deve farlo per noi Dai Timidamente Stacca e mozzica pure Fai un po' di tutto Oh ho sentito una cosa che usciva dalla bocca Alex È buona Bravo Mastica non sta mastica Ecco ma è tutta quanta però Non voglio più Mi sta salendo mi sa Adesso lo senti Alex lo sta masticando Dai Alex Eh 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 Oddio L'ho sentita L'ho sentita Stai masticando Sì Sto masticando Com'è Impasta Impastante Mi sa che è andata troppo dura È questa Ma Ah È possente È possente È come Se tanti messicani stanno parlando nella mia bocca con la salsa piccante Sì Allora se chiudi gli occhi però è un calistano Noi non vediamo la cosa È peggio L'ho mozzicandola Oddio che cosa sto dicendo No cosa sta succedendo Va bene allora Siccome nel frattempo mentre tu soffri A me serve anche di trovare E' amata i miei cigli del fuoco Sì sì La skin della banana Quindi io girerei anche qualche ruota Così magari ci esce No Tu intanto soffri Abbiamo questa banana Di brutta vai Che ormai manca solo lei Magari col piccante esce questa banana Ma ma quello sta zucco Alex non vomitare però eh Scusami Quanto è piccante adesso Mmm Ah ma che cos'era Cos'era quello schifo È acqua È acqua È una cosa inaspettata Hai venutato È un'acqua in bocca Eh Ho spruzzato Va bene Io ti sto domandando Del piccato Si è sentito È molto piccato È molto Hai spruzzato il microfono Alex ti ammazzo È costoso Guarda la mano davanti È brutto maiale Me lo mi sono bagnato Ma chi se ne è freddo Ma chi se ne è freddo È pisciato Ados Alex Non ci interessa Dai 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 Ciò è capo La banana Che è Oh Ti ho cercato La banana Io non ho asciugato È per terra È tutto mollo Ma stai scherzo Ma è magari È una bandantina drogata Ma cosa stai dicendo È tutto mollo A terra Nel senso che è tutto bagnato Concentriamoci sulla banana Alex Stai fermo Va bene Leccala Mangiare ancora un po' Non ti piace Mi prego Non voglio Ti sta piacendo Ti piace L'ha detto lui Non ne hai vita Ti piace Sicuramente è un'esperienza Da provare Senti Se butti via Allora Oh una skin speciale Se trovi la banana Se io trovo la banana Mi sto rincoglionendo Come te Butto via la patata Butto via la patata Ok Va bene Ok Se non trovo Se non trovo la banana Mangi un altro po' Eh sì Eh sì Eh allora Tocca Tocca Oh è un'ottima offerta No dai Va trovata sta banana Va trovata di Dai Sbuccia sta banana Alex Alex a te Vedo che comunque Il piccante ti sta piacendo Cioè te lo stai apprezzando un po' Non è che soffi Molto molto È vero Io avrei sofferto di più di te Ti giuro Quando l'ho assaggiata Ho sofferto molto di più Tra l'altro Sei stato coraggioso Perché io l'ho appoggiata appena la lingua Tu invece te la stai tutta bella leccando Mangiando L'ho sticcato pure Eh Ma dimmelo che potevo fare sta cosa No tu non potevi Io l'ho fatta No tu devi ciucciare la patatina Se tu la butti Se tu la butti è ancora di più Quindi la buttiamo Però rimani là No te la mangi Adesso Spera un po' di più almeno Adesso Oh ma sta banana Sta uscendo Non esce Non esce Infatti qui è grave E qua ti stanno facendo sacrifici La sto odiando sta banana Deve uscire Alex ti vengo incontro Ti vengo incontro Allora Incontriamoci Non è uscita la banana Ma non fa niente Adesso faremo un'altra partita Va bene Se tu vinci A posto Niente banata Se non vinci Ne devi staccare un bel pezzo E te lo vedi No Più di adesso Più di ora Deve essere un bel pezzo Poi voglio vedere la foto Io vinco Allora 7-0 4-8-2 Ragazzi miei Entrate nella partita Vediamo un po' che cosa succede Io devi vincere Lai impegnati Ma il piccante in bocca Alex com'è Ancora E ce l'ho Adesso è Spostato in una parte Della bocca a destra Ok E Sto quasi Piangendo Stai già piangendo A tutto il video Che stai piangendo Che vero sta già piangendo Senti Ah ma perché adesso Il piccante ha trovato La zona giusta Della lingua Capito Secondo me Non si ricorda bene Com'è Assaggiala un'altra volta No no Non me ne ricordo Appoggia lì Qualbero Appoggia un pochino Le castiglie Tu c'è un pochetto Tu c'è un po' No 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 Un po' così Dai lo fanno tutti No Dai Non me ne ricordo Pallò Sugala No sugga no Fatto Sì ma basta Basta Alex ma qua Ma Alex Ma ti è strozzato Alex no Non muori strani Ogni volta Ci so io vinco Stamartina Perché io non la voglio più Metto in bocca mia Che cosa Che cosa stiamo parlando Alex che non vuoi più Della patata La patatina La patatina La patatina Piccante La patatina Molto piccante La bara onda Eh mannaggia La miseria Oh ma ti ho oggi Concentrato tanto su Alex Con sta patatina Stai sempre facendo un po' schifo Ma è colpa di quell'imbecille Stregatto che non sta avendo Nessuna utilità in questo video No mi dispiace Io sto compatendo un po' Alex Perché so che Capiterà anche a me Con la patatina Arriverà il mio momento Lai ho una banana piccante E di comprare la patata Anche a lui Una banana piccante Allora stregatto ha già In arrivo a casa sua Dei bei peperoncini Allora io adesso ti dico Che cosa succederà No è vero No non ve lo ricordare Però per te Siccome ti sei comportato male Tu te li mangi interi Ogni volta che perdi Un peperone intero Cosa Dobbiamo proprio sentire La tua bocca impastata Di semi Così impari a dormire Durante il video Cos'è Vodevi delle disgrazie Degli altri No no mi dispiace Infame Mi dispiace Adesso noi Cotiamo delle tue disgrazie No non c'è più dispiacere Da oggi in poi Io non mi arrabbio più Da oggi in poi Si mangiano i peperoni E le patatine piccanti Alex dai Le cose piccanti No basta Vai bene Ma se non vinci Se non vinci Te la sgranocchi Te la sgranocchi No no Non la voglio Un bel pezzettone Non come prima però Una punta No Oh no Impegnati No Una punta No Dai poi bisogna chiamare qualcuno Che gli porti del latte Perché se no ci muore Un triangolo Quindi devi sgranocchiare Un triangolo tipo Un terzo Un terzo di patatina Dio Ma tantissima Scusa a lui gli piace Vedo che regge bene Ma infatti si Ogni volta che la mangia Carmo E si deve sentire masticare Si deve sentire proprio Che fai Quindi ti devi avvicinare bene Vabbè Dopo lo facciamo Lo facciamo Lo facciamo Perché se io non lo sento Te la mangi tutta Quindi No no Io non la mangio Tutta No no Te la mangi Te la metto Tutta eccessivo Dai Ti faccio Cosa hai detto Ti faccio Una supposta di piccante No Oddio Vengo personalmente Vabbè ma non ho ancora perso Aspetta oddio Oddio Mamma mia per un pelo Stavo finendo di sotto Anche io E' un palo E' la finale questa Alex Ma tutto Quanto ne manca Di questa patatina Scusa Perché io Che vuol dire Ma io non ho preso Uno spicchietto Una puntina Puntina Però adesso Ne mangio un terzo Un terzo Assai Un terzo Però questa mappa Ci piace Perché tu Sei un po' Scarso Va bene Vedremo Vedremo Che insultato No la mangi tutta Vedremo No tutta no Tanto che per uno sprint iniziale Io avrei dato Una leccatina Oh Attenti perché sta Oh ha succhiato Ha succhiato Ha succhiato Corri Eh ma qua Alex io performo Io performo Di brutto Vai corri scavordo L'importante che non vica lui Allora stregatto Guarda Superman come performa Io vado a sinistra Tu vai a destra Ok così D'accordo ricevuto Oddio che c'è un pazzo Che ci sta alle costole Io vado centrale Stregatto Io vado centrale Va bene amico No Superman No c'è uno davanti a noi Mi sono compenetrato Devo recuperare Mi sono compenetrato Beh non ce ne frega a noi Se c'è uno davanti a noi Scavato dove vado Vai al centro Vai al centro Vai che c'è Alex dietro Vado vado decollo Vai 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 cico vai Io sono indietro E' al centro Ryan Vai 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 cico Vai al centro Vai al centro Non mi fermo a te Non mi frega non fatelo Vai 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 Non deve vincere Vai cico Non è vinta No Sarà una notizia Vai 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 Che ha vinto E' la prima volta che ho vinto Bravo stregatto Attenzione La prima vittoria reale Ho vinto Ho vinto Ho vinto E non ho vinto E non ho vinto anche Alex Sii vai Allora Alex No però Ale Allora, uno spicco, abbiamo detto un triangolo di punta. Un morsichetto bello, non un crchino. Ma non c'era parlato di un terzo? Un terzo di patatina, un bel angolo bello grande devi dare un bel morso. Vai che vogliamo sentire il silenzio. Parliamo seriamente qua, eh. Vai, vogliamo sentire questo scrocchio del piccante, vai. Silenzio, sto scrocchiando, eh. Lo sei sentito? Si è sentito? Mastico. Di brutto. Si è sentito. Com'è? Alex? Ho paura per lui. Mi sa che la patatina è arrivata al cervello, Lion. Acqua, acqua, acqua. No, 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 devi masticare. Scusami. No, ingogliarla. Prima mastica bene. Non masticarla, masticarla, masticarla. E questa era più piccante. Finora non aveva mangiato proprio bene. Da vedo che la singhiozza alza piccante. Adesso fatti fine, singhiozzo. Alex? No, questo è un vomito, non è un singhiozzo. Che cosa stai facendo? Ma che schifo, Alex? Stai a pittarci le orecchie. Basta, basta. È buona? Chiudete. Chiudete cosa? Stai morendo? Basta, basta, chiudete. Ma cosa dobbiamo chiudere? Stai morendo, stai morendo. Ma scorda, finora. Fina ne aveva mangiata ben potta. Chiude, chiude. Ma cosa devo chiudere? Chiudilo, voce. Aia, brucchia dell'acqua. Brucchia dell'acqua. Brucchia? Latte, latte, portate il latte. Alex, non ti sto seguendo. Che cosa devo chiudere esattamente? Allora, ho fatto una mozzicata. Sì. Quella grande, la finale mozzicata, la finale. Eh. La finale. Ma che stai a dire? Non sto capendo. Chiude. Ma che cosa? Ma io sono confuso, è arrivato al cervello. Non ce so. Non ce so, forse. Anna, che vuoi? Lo puoi salvare, sei l'unico, portagli il latte. Oddio. Ma io devo pisciare da una notte a me, ma Anna. Anna, ma hai mangiato la panetta? Ma cosa stai dicendo? Cosa gli devo porre? Io come faccio a portargli il latte a due minuti? Chiudilo. Ma che cosa? Chiudilo. Ma vi siete impazziti tutti? Chiudilo. Io non vi sto seguendo. Se lo lascia perdere è un casino. Vabbè, chiudiamolo allora. Non so. Bene, quindi, fateci sapere per la prossima penitenza. E per oggi, Lion out, allora. Ciao! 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 !